Signora come sta? Bene, le spiace prepararmi un po' di colazione per piacere, ho visto anche delle cose belle salate che hai in vetrina se mi potrebbe dare anche un cappuccino con una brioche, perché qua si chiama brioche in Veneto, non esiste il cornetto Salve, vuole accendere? Sì certo, volentieri, aspetta un minuto che non la trovo Signora, le spiace un attimo? Signora perché sta ridendo? Mi ha chiesto di accendere, un attimo che la trovo Allora, vuole anche un biscotto signorina? La signora fa, mi vuole accendere, non trovo l'accendino, c'è tante cose qua sopra ma signora mi dispiace, eccola qua, prego, grazie mille a lei signora, mi potrebbe incominciare a preparare la colazione? Signora ma mi sta prendendo per il culo, mi scusi, un po' veramente, oh madonna mia Ma lei, scusi, lei è del Veneto? È venetana? Si dice venetana, signora ma lei fa la modella? Urci cazzolina, ma vedete qua? Scusi, ma vedo bene? Ma tu sei Milton il ballerino? Oh cavolaccio, sei comparso nel mio video, possiamo fare una foto Milton per piacere? Stai prendendo il caffè? Ah non vuoi fare la foto con Gigiolone? Ma tu non mi conosci? Scusa, ma signorina scusate, potete non interagire nel mio video? Vorrei ballare con Milton Milton, vieni qua, vuoi salutare i miei amici? Grazie mille del cappuccino, posso offrirti una fiesta signora? Veramente? Pensavo che dicesse di no Ma guardate chi c'è in questo bar ragazzi, ho incontrato Milton e adesso ci facciamo un bel ballo cubano perché tale mi sento e tale Milton Voglio vedere come balla Gigiolone, eh sì, eh Eh vabbè, però adesso non è che ho molto tempo, devo fare colazione, ti faccio solo un bel movimento di bacino No no, questo non è un bacino, questo è il bacino? Come si chiama? Dei ragazzi che ridono, signora molto bella lei, lo sapete, sembrate due modelle, ma fate star dello spettacolo? No No? Vi ho offeso, vi sto disturbando? No No, ma mi conoscete? Più o meno Ah mi conoscete un po', ah più o meno, ma io la verità non vi conosco proprio Ah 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 ah